Dove devo andare? Che devo fare con te? Che sei sempre imbriato? Sei innamorato Brù Ho sognato che soltavamo i mari E andavamo lontano Sentivo una gran pena per me e per te e per tutti quanti Per trovare il tesoro Hai che seguire il cangrego Per chi uscaria il tesoro? Chiero volver a mi casa